Ciao amici, bentornati sull'arte del fatto a mano. Io mi chiamo Rita e questo è un canale di tutorial uncinetto per tutte le tipologie. Ci sono tanti modelli e anche di difficoltà basilari e anche più complicate. Quello che andremo a realizzare oggi è un progettino veramente veloce, una cosa semplicissima, che potrebbe anche essere un regalino di Natale. Sono stata assente un po' dal mio canale ed ora vorrei ricominciare a provare con qualcosa di semplice. Vediamo se vi può piacere. Allora, io ho utilizzato della lana che mi è rimasta proprio da lavori che avevo realizzato, per farvi capire che se avete un po' di lana in casa potete anche combinare coi colori per fare dei regali di Natale. A volte rimangono e non si sa come utilizzarli. Allora, questa è una lana, vabbè, si chiama Fiamma, è un acrilico, sono tutte e due lane da utilizzare filati con il numero 4, quindi scegliete qualcosa che se volete insomma fare questo cappellino velocemente seguendo il tutorial senza stare a fare delle misure. È una lana acrilica molto morbida, avevo fatto un abito, mi era rimasto, vedete, sono 150 grammi, 435 metri, adesso per farvi capire più o meno la metratura, e vedete che si usa dal 4 al 5. Io infatti utilizzerò l'uncinetto del numero 4. È una lana sfumata, anche se qua non si vede molto, ma è una lana color petrolio. Purtroppo la mia telecamera, ho notato anche in altre situazioni che il colore azzurro non me lo fa vedere bene, me lo fa vedere più scuro. Comunque è un color petrolio sfumato, e ho anche, in caso non mi fosse sufficiente questo filato, avevo in caso anche del baci rubati, vedete, della stessa colorazione. Vediamo dove arriviamo. Dunque niente, questo è un cappellino che mi piace molto, spero, cioè da come l'ho pensato, e spero che vi possa piacere anche voi. Iniziamo subito il tutorial. Vi servirà solamente una forbice oltre all'uncinetto. Inizieremo il nostro progetto da un cerchio magico, quindi vi faccio vedere come farlo. Il filo va sulla mano, andiamo a fare due giri però, 1 e 2, passiamo dentro, vedete, con l'uncinetto, andiamo a prendere questo filo che continua e cominciamo la nostra lavorazione. Poi andranno tirati questi fili chiusi. Allora ci alziamo con 2 catenelle, queste non saranno contate. In più a queste 2 catenelle andremo a fare all'interno del cerchio magico 12 maglie alte. Lavoriamo molto morbido, quindi 1, 2, 3. Ecco, lavorate le 12 maglie alte, vado a chiudere il mio cerchio. Ecco, vedete, ho chiuso tirando il filo. Dopo qua andremo a fermare bene in un secondo momento, poi io non lo metterò, però si può anche poi sulla base, sulla punta del cappellino, mettere un po'. Allora, quelle 2 catenelle che vi ho detto di non contare all'inizio, non le lavoriamo. Adesso per chiudere andiamo a chiudere sulla maglia bassa, la maglia alta, la prima che abbiamo lavorato. Vedete, chiudiamo il giro con una mezza maglia bassa. Ecco, cominciamo con il giro già delle noccioline. Ci alziamo con una catenella, rientriamo nello stesso punto di base e facciamo una maglia bassa. Carichiamo 2 volte il filo perché sono noccioline lavorate con delle maglie alte doppie. Entriamo nella maglia seguente e facciamo una maglia alta doppia chiusa a metà, quindi chiudiamo 2 volte e lasciamo sull'uncinetto. Ne facciamo 5 nello stesso punto di base, quindi il secondo, vedete, lascio sull'uncinetto, terzo, lascio sull'uncinetto,
quarto, viene una bella nocciolina, lascio sull'uncinetto e 5, stesso punto di base. Okay. Chiudo 2 e dopo chiudo, vedete, una volta che ho lavorato le 5 maglie chiuse a metà, le chiudo tutte insieme. Guardate che bella nocciolina che viene. Facciamo una catenella, dopodiché proseguiamo la lavorazione nella maglia seguente facendo una maglia bassa. Questo, la maglia bassa, vi dà, vedete, la bombatura alla nocciolina. Andiamo a fare una seconda maglia bassa nella maglia seguente e poi ripetiamo la nocciolina, quindi 2 maglie alte, 5 maglie alte doppie chiuse insieme nella maglia seguente, stesso punto di base. Faccio vedere ancora: 1, 2, 3, 4 e 5. Ok, adesso le andiamo a chiudere insieme, fermiamo con una catenella e andiamo a fare nella maglia seguente una maglia bassa. Seconda maglia bassa nella maglia seguente e ripetiamo la lavorazione fino alla fine di questo giro. Ecco, finito questo giro abbiamo solamente da fare l'ultima maglia bassa qui nella maglia seguente, chiudere con la mezza maglia bassa sulla maglia bassa, la prima che abbiamo lavorato. Ecco, se avete lavorato correttamente dovreste avere, vedete, 4 noccioline. Ecco, adesso cominciamo a fare gli aumenti. Quindi abbiamo tra una nocciolina e l'altra abbiamo 3 maglie, perché c'è le 2 maglie basse più la chiusura della nocciolina, e su ogni di queste maglie andiamo a fare 2 maglie alte. Quindi ci alziamo adesso con 2 catenelle che non le contiamo. Nella prima maglia andiamo a fare 2 maglie alte nella prima maglia bassa sottostante, quindi facciamo una più l'aumento, 2 maglie alte per ogni maglia bassa. Carico il filo, salto la nocciolina, vado nella chiusura della nocciolina e faccio 2 maglie alte, una e 2. Faccio vedere la chiusura, vedete dov'è, proprio sotto la nocciolina. E poi abbiamo le 2 maglie basse, quindi su ogni maglia bassa andiamo a fare l'aumento, 2 maglie alte su ogni maglia bassa, quindi 2 nella prima e 2 nella seconda. Carico il filo, vado alla chiusura sotto la nocciolina, che è questo forellino qua, vedete, e faccio 2 maglie alte, una e 2, 2 maglie alte nella maglia bassa seguente, una e 2, 2 maglie alte nella maglia bassa seguente, e fate tutto il giro aumentando del doppio totale, quindi da 12 passiamo a 24. Ecco, siamo arrivati alla fine del giro. Chiudiamo il nostro giro con la mezza maglia bassa, non nelle 2 catenelle che le sorpassiamo, ma nella prima maglia alta lavorata. Ecco, adesso facciamo un altro giro di aumento, partendo subito con l'aumento. Facciamo le solite 2 catenelle che non vengono contate, carico il filo nella stessa maglia di base e vado a fare 2 maglie alte. Subito partiamo con l'aumento, una e 2. La prossima la lavoriamo senza aumento, quindi alterniamo una senza aumento e 2 con l'aumento, e una, scusate, una con l'aumento. Vedete, in una maglia alta lavoriamo una maglia semplice, nell'altra 2 maglie d'aumento, una e 2, in una maglia seguente una maglia semplice, nella maglia seguente l'aumento, quindi 2, e proseguiamo tutto il giro alternando un aumento sì e un aumento no.
Ecco, finito il giro, vado a chiudere come prima, salto le prime 2 catenelle e vado a chiudere nella prima maglia alta lavorata, chiudiamo il giro con la mezza maglia bassa. Adesso dovreste avere in questo giro 36 maglie alte. Il prossimo giro che andremo a lavorare è uguale a quello delle noccioline, quindi vi lo faccio rivedere. Parto con una catenella, entro nello stesso punto di base e faccio una maglia bassa, la catenella non sarà contata. Quindi riprendiamo con la nocciolina, carico 2 volte il filo, entro nella maglia seguente e faccio le 5 maglie alte doppie chiuse insieme, quindi 1, 2, 3, 4, nello stesso punto di base, mi raccomando, 5 maglie alte doppie chiuse insieme. Ecco, adesso le chiudo e faccio e serro con una catenella e fermo. Quindi vado, vedete, nella maglia seguente e faccio la maglia bassa, quindi andiamo a fare le 2 maglie basse tra una nocciolina e l'altra come abbiamo fatto in questo giro, e nella maglia seguente una maglia bassa e di nuovo carico 2 volte il filo e vado avanti così per tutto il giro. Ecco qua, guardate che bello. Allora, se siete giusti con la lavorazione dovreste trovarvi con 12 noccioline. Prima vi ho detto che io non metterò il pompon perché vedete che già la lavorazione, se io vado a mettere un pompon qua, mi va a nascondere il primo giro, è comunque già bello gonfio come cappellino. Allora, io adesso ho lavorato l'ultima nocciolina, è passato, scusate, un camion, e mi rimane, vedete, la maglia bassa da lavorare sotto. Quindi vado a fare la maglia bassa e mi vado a chiudere come sempre ho fatto fino ad ora. Qui avevo iniziato il giro con una catenella, non la conto, vado a chiudermi direttamente sulla maglia bassa. Ecco qua. Ecco, finito appunto ancora questo giro di 12 noccioline, cominciamo ancora con i giri degli aumenti. Allora, giro dell'aumento. Allora ci alziamo con sempre quelle 2 catenelle che non vanno contate, carico il filo, entro nel stesso punto di base e faccio una maglia alta. Ora vado a lavorare dove c'è la chiusura della nocciolina, carico il filo, vedete la chiusura della nocciolina, questo qua sotto, e faccio la seconda maglia alta. Adesso l'aumento lo andiamo a fare sulla terza, quindi carico il filo, vado sulla maglia bassa e faccio l'aumento, quindi salto 2 semplici e nel terzo faccio l'aumento, una maglia alta nella maglia successiva, carico il filo, qui sotto la nocciolina una maglia alta, nella prossima maglia bassa facciamo l'aumento, quindi 2, quindi andiamo ad alternare 2 maglie senza l'aumento e la terza con l'aumento. Riprendiamo, qua facciamo la maglia semplice, carico il filo, vado sotto la nocciolina, faccio la maglia semplice e adesso c'è l'aumento. Sulla prossima facciamo l'aumento e lavorate così tutto il giro. 2 sì e 2 no, scusate, 2 senza aumento, una con l'aumento, 2 senza aumento, una con l'aumento. Ecco, abbiamo finito il giro, sono 48 maglie. Adesso saltiamo, vedete le 2 catenelle di inizio, andiamo sulla maglia alta e chiudiamo con la mezza maglia bassa. Ora andiamo a fare ancora un giro di aumenti. Prima abbiamo saltato 2 sì, 2 no e una sì, 2 no e una sì, adesso facciamo 3 no e una sì, 3 no e una sì, quindi ci alziamo con 2 catenelle, rifacciamo la maglia alta nello stesso punto di base e andiamo a lavorare. Questa contiamo la prima maglia alta semplice, la seconda maglia alta semplice sulla maglia seguente, la terza maglia alta semplice sulla maglia seguente,
e sulla quarta andiamo a fare l'aumento, quindi sulla quarta andiamo a fare 2 maglie alte e riprendiamo una maglia alta sulla seguente prima, una maglia alta sulla seguente seconda, una maglia alta sulla seguente terza, 2 maglie alte all'aumento sulla quarta, una e 2. Ve la faccio rivedere. Una maglia alta sulla seguente la prima, una maglia alta sulla seguente la seconda, una maglia alta sulla seguente la terza, e sulla quarta 2 maglie alte, poi si riprende con una. Ecco, lavorate tutto il giro con questi aumenti. Finito questo giro d'aumenti, in questo giro dovremmo avere 60 maglie alte. Ecco, adesso abbiamo terminato con l'aumento, saltiamo le prime 2 catenelle, ci chiudiamo con la mezza maglia bassa nella prima maglia alta del giro. Allora, a questo punto andiamo a fare un altro giro uguale di noccioline, quindi il giro è uguale a questo e a questo. Vi faccio vedere lo stesso la partenza, faccio una catenella, rientro nella stessa maglia di base, faccio una maglia bassa e comincio 2 maglie alte a fare 5 maglie alte doppie nello stesso punto di base nella maglia seguente, quindi è uguale, seconda, terza, quarta e quinta. Chiudo tutto, fermo con la catenella e vado a fare le 2 maglie basse come abbiamo sempre fatto nelle 2 maglie seguenti. Quindi prima maglia bassa e seconda maglia bassa e ripeto la nocciolina. Quindi ci vediamo dopo per continuare. Ecco, terminato anche questo giro, il terzo vedete, di noccioline. Finito il giro, vedete, con la maglia bassa che mi mancava delle 2, ci andiamo a chiudere sempre nella maglia bassa, lasciando stare le 2 catenelle d'inizio. Chiudiamo nella maglia bassa con la mezza maglia bassa. Adesso facciamo ancora altri 2 giri di aumento. Allora, prima eravamo arrivati che facevamo 3 maglie singole nella quarta l'aumento, giusto? Quindi adesso facciamo 4 singole e un aumento. Allora ci alziamo con sulla quarta l'aumento, sì, ci alziamo con 2 catenelle che non le contiamo, rientriamo nello stesso punto di base, vedete, facciamo una maglia alta, che questa è la prima. Carico il filo, vado, vedete, sempre nella maglia qua nel buchettino sotto alla nocciolina, faccio la seconda semplice, faccio la terza semplice, sì, è sulla quinta l'aumento, perché qua avevamo fatto 3, quindi adesso facciamo 4 semplici, vedete, e sulla quinta facciamo l'aumento, quindi 1 2 3 4, carico il filo, vado qua sotto sempre sotto la nocciolina e faccio l'aumento, quindi sulla quinta andiamo a fare l'aumento. Ecco, quindi ricominciamo, una semplice, nella prossima una maglia semplice, la seconda, nella prossima sotto la nocciolina una maglia semplice, la terza, nella prossima una maglia semplice, la quarta, e nella quinta andiamo a fare l'aumento, quindi fate così tutto il giro. Ecco, fatto l'ultimo aumento,
andiamo a chiuderci saltando sempre le prime 2 maglie nella maglia alta. Dovete avere in questo giro con gli aumenti 72 maglie, quindi andate sempre a contare. Adesso andiamo a fare ancora un altro giro di aumenti, quindi ci alziamo con 2 catenelle che non le contiamo, carico filo, rientro nello stesso punto di base e vado a fare una maglia alta, seconda maglia alta nella maglia seguente, terza maglia alta nella maglia alta seguente, quarta maglia alta nella maglia alta seguente, quinta maglia alta nella maglia alta seguente e sulla sesta andiamo a fare l'aumento, quindi 5 maglie alte semplici, sulla sesta andiamo a fare l'aumento, poi ricominciamo, vedete, una semplice, seconda semplice sulla seconda, terza semplice sulla terza, quarta semplice sulla quarta, quinta semplice sulla quinta e sulla sesta, vedete, andiamo a fare l'aumento e ricominciamo 1 2 3 4 5 senza aumento, la sesta con l'aumento, fate così tutto il giro. Ecco, finito questo giro d'aumenti dovreste avere 84 maglie totali su questo giro, quindi andiamo a chiudere come al solito, saltiamo le 2 catenelle, andiamo sulla prima maglia alta, chiudiamo con la mezza maglia bassa. Adesso ancora un giro di noccioline, quindi rifate il giro di noccioline, come si parte con una catenella che non si conta, rientriamo nella stessa maglia di base, facciamo la maglia bassa e partiamo col nostro giro solito, quindi 5 maglie alte doppie chiuse insieme nello stesso punto di base e facciamo la nostra nocciolina. Penso che avete già imparato questo giro. 2, vedete, 3, 4, 5 maglie alte nello stesso, maglie alte doppie nello stesso punto di base, vedete, chiuse a metà e chiuse insieme, fermi con la catenella e continuate col solito giro, quindi una maglia bassa nella maglia seguente, seconda maglia bassa nella maglia seguente e di nuovo la nocciolina fino alla fine di questo giro. Arrivati alla fine di questo giro di noccioline andiamo a chiudere il giro come abbiamo sempre fatto, non contando le prime 2 catenelle, ma chiudendo nella maglia bassa con una mezza maglia bassa. Ora andiamo a fare l'ultimo giro di aumenti, quindi ricominciamo come abbiamo già fatto sempre dopo la nocciolina, rialzandoci con 2 catenelle che non vanno contate e carico il filo, entro nella stessa maglia di base e faccio una maglia alta. Quindi questa è la prima. Adesso qua devo sorpassare la nocciolina, vado sotto come sempre, vedete, sotto la nocciolina c'è questo forellino, vedete qua, quindi conto seconda maglia semplice, cioè vuol dire senza l'aumento, quindi 1 2, terza nella seguente, quarta nella seguente, supero la nocciolina, vado sotto, quinta, 1 2 3 4 5, sesta nella seguente, qui vedete, e sulla settima andiamo a fare l'aumento, quindi nella prossima, vedete, facciamo 2 maglie alte nello stesso punto di base, 1 e 2, e riprendiamo, saltiamo la nocciolina, andiamo nel forellino, cominciamo a contare 1, seguente, maglia seguente, 2, maglia seguente, 3, maglia seguente, 4, maglia seguente, 5,
maglia seguente 6, nella 7 andiamo a fare l'aumento, carico il filo, in questo caso coincide col sotto della nocciolina, e faccio 2 maglie alte nello stesso punto di base e poi ricomincio ancora a contare 6 maglie semplici, una per ogni catenella, per ogni maglia sottostante, e al settimo l'aumento. Finiamo così il giro. Ecco, arrivati alla fine del giro andiamo sempre a chiudere con la mezza maglia bassa, non contiamo le 2 catenelle, andiamo a chiudere nella prima maglia, vedete qua, maglia alta del giro con una mezza maglia bassa. A questo punto del cappellino vi consiglio di andare a contare le maglie, a parte che vedete se il cappellino vi viene regolare o se ci sono, perché vedete, essendo geometrico, essendo rotondo, con le noccioline lo capite, ma io sono andata a contare questo giro ultimo che abbiamo fatto di aumenti e ho 96. Se tutto è regolare, vi è uscito il cappellino giusto, dovreste avere 96 maglie alte. Adesso cosa andiamo a fare? 2 giri completi di maglie alte, mantenendo le maglie come si trovano, quindi 96 maglie, 2 giri, 96 maglie e 96 maglie. Quindi mi alzo con 2 catenelle che non le contiamo, carico il filo, entro dentro nella prima maglia alta e faccio la prima maglia alta e continuo lavorando una maglia alta su ogni maglia alta. Quindi basta, qui non ci sono aumenti, e facciamo questo giro e anche il prossimo, quindi 2 giri completi di maglie, mantenendo il numero che abbiamo, che sono di 96, 2 giri senza aumentare, e chiudendo dopo qua il giro come abbiamo sempre fatto con la mezza maglia bassa nella prima maglia alta, lasciando stare, sorpassando le 2 catenelle. Ecco qua, ho eseguito i 2 giri di maglia mantenendo le 96 del giro, vedete che il cappello adesso ha già preso la forma. Ora andiamo a fare ancora il giro delle noccioline, quindi ripetiamo, è uguale sempre allo stesso giro, ugualissimo. Quindi si parte con una catenella, maglia bassa nella stessa maglia di base e poi partiamo, vedete, con la nostra nocciolina. Aspettate che sono andata a fare, ho sbagliato, la maglia era questa, ecco qua, così, carico 2 volte il filo, vado, vedete, nella prossima e comincio a fare la mia nocciolina. Lo sapete già, questo giro è inutile che ve lo faccio vedere, quindi proseguite come avete già lavorato in 1, 2, 3, 4 volte, questa è la quinta che facciamo la nocciolina, il quinto giro, e quindi proseguite fino alla fine del giro. Ecco qua, abbiamo fatto l'ultimo giro finalmente di punti nocciolina, perché comunque sono, insomma, serve tempo. Adesso andiamo a fare ancora un giro di maglie mantenendo come si trovano, quindi mi alzo con 2 catenelle che non verranno contate, carico il filo, rientro nella stessa maglia e faccio una maglia alta e poi vado a lavorare come abbiamo fatto, penso. No, lo facciamo direttamente, quindi carico il filo e vado a lavorare le maglie, quindi le 2 maglie basse tra una nocciolina e l'altra e quello della chiusura della nocciolina. Quindi qua vado già dietro, vedete dove c'è quel forellino dietro la nocciolina, dove ho chiuso la nocciolina, vado a fare la maglia alta. Poi vado a farne una nella prima maglia bassa e una seconda nella seconda maglia bassa che c'è tra una nocciolina e l'altra. Carico il filo, vado dietro la nocciolina e faccio la maglia alta, quindi mantengo le maglie come si trovano e faccio tutto un giro di maglie alte. Quindi avrò ancora i 96 punti maglie alte che avevo prima della nocciolina, che vedete. Finite il giro mantenendo le maglie. Ecco, finito anche questo giro, andiamo a chiuderlo sempre con lo stesso sistema, saltando le 2 catenelle nella prima maglia alta del giro con una mezza maglia bassa. Ora dobbiamo andare a diminuire. Come facciamo a diminuire? Andremo alla rovescia di come abbiamo aumentato. L'ultimo giro di aumenti avevamo fatto l'aumento sulla settima maglia. Adesso andremo a fare la diminuzione sulla settima e sull'ottava maglia.
quindi mi alzo con 2 catenelle che non le conteremo mai, entro nella stessa maglia di base e faccio una maglia alta, e questa è la prima, quindi faccio la seconda sulla maglia seguente, la terza maglia alta sulla maglia seguente, quarta maglia alta sulla maglia seguente, quinta maglia alta sulla maglia seguente, sesta maglia alta sulla maglia seguente. Nella settima e nell'ottava andiamo a fare 2 maglie alte chiuse insieme, quindi chiudiamo a metà nella settima, chiudiamo a metà nell'ottava, una maglia alta e poi chiudiamo tutto insieme e ricominciamo a contare 1, 2, 3, 4, 5, 6 e la settima e l'ottava la lavoriamo chiuso insieme, quindi carico il filo, entro nella settima, chiudo metà, carico il filo, entro nell'ottava, chiudo metà, chiudo tutto insieme e ricomincio a contare le 6 maglie. Ecco, ho fatto tutto il giro, quindi l'ultima è stata la maglia chiusa, le 2 maglie chiuse insieme, vado a chiudermi sempre superando le 2 catenelle nella prima maglia bassa, nella prima, scusate, maglia alta con una mezza maglia bassa. Allora, a questo punto io ho provato il cappello. Per me questa misura, adesso fate conto che ci va l'elastico, quindi l'elastico, il punto elastico tende un pochettino a stringere, però per me è ancora grande il cappello, quindi se per voi pensate che questa dimensione, una volta applicato il punto elastico appunto del contorno, possa andare bene, andate a fare un altro giro di maglie alte mantenendo le maglie, il numero di maglie che adesso dovrebbero essere 84 perché abbiamo fatto le diminuzioni. Se pensate che invece sia grande, ancora grande, come infatti per me è grande, andate a fare un altro giro di diminuzioni come segue e andate da 84 a 72 maglie, pensando sempre che dopo però c'è l'elastico appunto che va a stringere un pochino, quindi calcolate anche questo. Quindi mi alzo con le 2 catenelle che non sono da contare, carico il filo, rientro nella stessa maglia e faccio una maglia alta, maglia successiva seconda maglia alta, maglia successiva terza maglia alta, maglia successiva quarta maglia alta, questa non si conta mai, le 2 catenelle, quindi quarta, maglia successiva, quinta maglia alta e sulla sesta e sulla settima si va a fare la diminuzione. Quindi carico il filo, chiudo metà nella seguente, quindi con un gettato, carico il filo, vado nella settima e chiudo a metà e poi chiudo ancora e poi riconto una maglia alta singola nella prossima, seconda nella prossima, terza nella prossima, quarta nella prossima, quinta nella prossima, le contiamo, non ho sbagliato, 3, 2, 5, nella sesta e nella settima andiamo a chiudere, a fare la diminuzione, quindi carico il filo, entro nella sesta, chiudo metà la maglia, carico il filo, entro nella settima e chiudo metà la maglia e chiudo tutto insieme e continuate il giro fino alla fine. Allora, a questo punto non ci resta altro che inserire il punto elastico facendo un contorno punto elastico. Allora, per fare il punto elastico ci alziamo con una catenella e vedete andiamo a prendere, vedete che c'erano le 3 catenelle e la maglia alta nello stesso punto di base, andiamo a prendere tutte e 2 in questo modo, facciamo la maglia, vedete, e facciamo la maglia in rilievo davanti alternandola con una maglia presa dietro in rilievo dietro, vedete. Questo è il punto elastico, ho lavorato a 1, una maglia alta presa davanti, non si entra qui
ma si abbraccia tra una maglia e l'altra. Adesso facciamo quella, vedete, dietro, perché va alternata, e vado avanti fino alla fine del giro lavorando in questo. Vedete dove ci sono le diminuzioni, prendete tutte e due naturalmente, perché è una maglia unica, quindi non sbagliatevi, dove c'è la diminuzione va presa diminuita, quindi insieme le due. Adesso guardiamo, ve la faccio vedere ancora, io vado avanti, vedete, vi faccio vedere. Il primo giro, ecco qua, vedete, io vado avanti, no, adesso scusate, ho presa quella dietro, sto alternando una maglia presa davanti in rilievo e una maglia presa abbracciata dietro. Vedete, quando arrivate qui dove c'è la diminuzione, vedete che questa è una diminuzione, mi dà una catenella unica, la prendo naturalmente tutte e due, ecco qua, quindi completate il giro lavorando il punto elastico. Ah, una cosa che volevo dire, sapete che io vi ho detto che con questa lana non ne avevo abbastanza, infatti vedete solo questa. Quando io finirò questa lana qua di lavorare il punto elastico, continuerò, come vi ho detto all'inizio, col baci rubati, quest'altra lana qua, fino ad arrivare a una lunghezza del mio elastico che mi piace, anche come sono i miei gusti. Per chi invece deve fare un cappellino, vi consiglio di prendere una cake intera di 1,5 metri, pari a circa 450 metri, come la mia, e lavorabile col 4, con una cake da 150 fate tutto il cappellino tranquillamente, perché questi erano rimasti 80 grammi, vedete che però non ne ho abbastanza. Se avessi avuto una cake intera finivo il cappellino, però devo abbinarlo ad un abito che ho fatto comunque con le finiture, appunto con il tinta unita, con il lamé che è il baci rubati, e quindi mi è andato bene così, ecco, per finire il completo uguale. Ecco, sono arrivata all'ultimo, vedete, l'ultima maglia lavorata, che è maglia presa in rilievo dietro, e qua vado a chiudermi nella prima maglia alta che era stata lavorata in rilievo davanti, vado a chiudermi con la mezza maglia bassa. Allora, per lavorare il seguente tutti i giri che vi serviranno per fare la fascia elastica come vi piace a voi, dovete sempre lavorare uguale, quindi ripetendo lo stesso giro, lavorando praticamente. Adesso io faccio la prima, mi alzo con 2 catenelle, carico il filo, lavorando le maglie come si trovano, quindi la prima che ho qua è presa davanti, vado a lavorarla presa davanti, vedete? Carico il filo, quella che è presa dietro vado a lavorarla presa dietro. È tutto così il punto elastico. Mantenete il numero di maglie e la tipologia, cioè presa in rilievo davanti e rilievo dietro, per questo e i seguenti giri fino a raggiungere la vostra misura, la vostra altezza dell'elastico a piacimento, come piace a voi. Io adesso lo farò anch'io, lavorerò poi me lo proverò, vedrò quando mi devo fermare con l'elastico. E mi sta stupendo questa lana, perché comunque ne ho ancora, ma comunque non mi basterà non mi basterà per fare tutto l'elastico, però ha avuto un'ottima resa. E volevo dirvi, intanto che vado un po' avanti, che questo è un modellino di cappello che è molto famoso, su Pinterest ne vedete a migliaia. Io l'ho preso infatti da Pinterest, però l'ho voluto modificare, l'ho voluto arricchire, perché quelli che vedevo si avevano dei giri di noccioline ma non poi tanti. Allora io ho preso, comunque ho capito un po' come era la lavorazione, come erano gli aumenti, e ho voluto arricchire, vedete infatti, cioè è pieno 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 di noccioline, perché a me piacciono i capelli
cappelli un po' d'effetto. Ecco, ho finito il cappellino, faccio vedere dalla parte dell'elastico. Io ho eseguito 6 giri di punto elastico, per me andava bene questa, vedete, lunghezza, non si vede neanche che ho cambiato qua, ho cambiato, vedete, il filo. E niente, è un cappellino che indossato, è molto bello perché sembra un touche anche, un touquet, non so come si pronuncia. Fatelo perché veramente indossato è molto molto bello. Ok, io vi saluto e adesso penso di fare qualcosina ancora per Natale, un pensierino. Alla prossima amici, ciao ragazzi, ciao, grazie di avermi seguito fino alla fine del video.